La massoneria, una società segreta con una storia affascinante. La massoneria è un'associazione su base iniziatica, esoterica e di fratellanza, diffusa in molti stati del mondo. Le sue origini risalgono al XVII secolo, durante il periodo della rivoluzione scientifica e dell'illuminismo origini e sviluppo. Le prime tracce documentate di organizzazioni simili alla massoneria risalgono all'Indilterra del XVII secolo, dove le prime logge furono fondate come luoghi di incontro per i maestri artigiani. Inizialmente, la massoneria era una confraternita esclusivamente maschile, ma nel corso dei secoli si è evoluta per includere anche donne. Durante il XVIII secolo, la massoneria si diffuse in Europa e nelle Americhe, diventando sempre più influente nella società. I principi fondamentali della massoneria includono la fratellanza universale, l'amore per la conoscenza e l'etica morale, influenza e controversie. La storia della massoneria è stata segnata da numerosi eventi significativi. Durante il periodo dell'illuminismo, molti filosofi illuministi erano membri attivi delle logge massoniche e contribuirono a diffondere idee di libertà e uguaglianza. Tuttavia, la massoneria ha anche affrontato periodi di persecuzione e sospetto da parte delle autorità religiose e politiche. Nel corso dei secoli sono state create diverse teorie cospirative sulla vera natura della società segreta. La massoneria oggi. Oggi la massoneria continua ad esistere in tutto il mondo, con logge presenti in molti paesi. Sebbene sia ancora avvolta da un alone di mistero, la massoneria ha assunto un ruolo più trasparente e si impegna attivamente nella beneficenza e nel sostegno della comunità. Conclusione. L'origine e la storia della massoneria sono affascinanti e complesse. La società segreta ha radici profonde nella storia europea e americana, influenzando numerosi movimenti culturali e intellettuali nel corso dei secoli. Nonostante i numerosi dibattiti su di essa, la massoneria continua ad esistere come una società che promuove l'etica morale e la fratellanza universale.